Buongiorno signora, come è stato tapposo? Tutto bene grazie assai. Fin qui tutto normale, ma vi siete mai chiesti cosa c'è dall'altra parte? Scopriamoli insieme. Signor, ma ragazzi signor come è successo? Cado passato, buongiorno signor, buongiorno, buongiorno. Questo è il famoso balcone di Vrenzole. Molto di voi ci hanno chiesto, ma dov'è che si trova? Dov'è che lo girate? Qui siamo a Napoli centro, nel quartier generale The Jackal. Abbiamo da poco raggiunto i 200.000 fan su Facebook e abbiamo deciso di farvi fare un giro virtuale della nostra sede. Iniziamo. Questo è l'ingresso. I totem di Game Genuine Lost in Google, Totem The Jackal, Armatura Iron Man Mark I, Wikipedia, Stanza Produzioni, Buono Brutto e Cattivo, Back to the Future, Pulp Fiction, Ghostbusters, Il Bonsai di Simone, Dentiera Finta di Simone, Crystal Ball di Simone, Tazza e Chiappa Fantasmi di Simone, Simone ha un sacco di stronzate. Questo è il nostro studio di posa. L'angolo fanpage, la pistola di Basta, il san pietrino di Tucillo, lo scettro di Alfredo, FIFA 14, il flipper, il flipper, il flipper, corridoio con parchimetro di The Parker, cucina The Jackal, bagno The Jackal, sala montaggio The Jackal, tazza a breaking bed di Nicola, allarme scorregge, che belle tende, la parete del pianto, la parete di Proxy, Proxy, il gatto pepi, il pappone di Alfredo, bandiera dei pirati, cioccolato gay ingenui, il buco che fece Alfredo per aprire una mandorla, il papa pallerino, corna, la moglie di Basta, l'agenda lost in Google e ancora. Il gatto banana, il sapone lost in Google, la sala scenografia, una scala, cazzi vari, manichino felice, croce di Cristo, disegni di cazzi, una pecora, un vecchio telefono, delle vecchie foto che in blu, segnali stradali, vernici. La stanza della musica Il giro è terminato, ma adesso rimettiamo le cose a posto. E' un po' di su DNA! Da me la faccio, da adesso, a part模sso, colpo del razzo per cadere il sistema di antenne, vi prego, signora, rapidamente! Arrucchi! Però, signore, che succe? O tra, figlio carino! Un cinema, basta sottendo, fa bruncarlo! Manno qua, con la quote! Figlio, ma giù a te! No, perché, la quetsu! Guarda-mi, signora, mi faccio troppo assai. Signora, mi voglio troppo un pello! Puri, figlio, vuoi troppo un pello! Signora, ma, faccia il cattro, da fare di più! Va bene!